This is your champion Cosa Matteo scusami No la tattica che Siamo noi eh eh Madonna se ti ballo Siamo noi i migliori La tattica nostra Sono il jump master dove volete amici No no questa non funziona Va bene andiamo là O alla base di nuovo Perché io adoro quel posto Si trova di tutto Ci sono i cartelloni pubblicitari Con scritto Apex Sarà una citazione al videogioco? Eh è un easter egg Ah ma dipende quale gioco Eh Ah easter egg Penso di aver fatto Di merda Staccatevi che è meglio Staccati dalle mie palle Matteo via Gatto di merda Ah eh Ah ha allendato altra gente Ah Ah Riusciamo a prendere qualcosa qua Rapidi Ah Vi apro le cose Ah io vado nella casetta Eh Spare no Sì Sì Armatura che bravo di inizio Va bene dai Bene Raffa e te siamo senza armature Quindi fa tutto Matteo Ti do anche Ci do anche La A12 E poi mi scacciano al peacemaker Ma io non mi avvicino senza armature Se vuoi lo da te Andiamo amici andiamo Adesso ho la pistola a shotgun Ancora più inutile di quello Vi aspetto all'entrata amici C'è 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 il cartellone pubblicitario con Gipo Si siamo noi Si siamo noi Il cartello pubblicitario ci sono i campioni Pronti a morire Sto facendo lo sneaky blatto per cercare delle armature A posto ho trovato Bastava solo chiamarla Voglio un'armatura Adesso non la proverò Ok Penso siano Eccoli lì Che cazzo mi ha tirato? Mi ha tirato uno shuriken Ho trovato un elmo orato Dorato Non viagrò Giro Lì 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 il giro oh c'è qualcuno oh c'è qualcuno ah c'è qualcuno è stato è stato mi sto curando io questo è senza vita stanno scendendo lo shotgun ma è così c'è dietro vita dietro vita sta rianimando o mi rincorre? rianimo rianimo è calma tu lutta tutto io vado le zarrere come si scuola non mi forci muori proprio io devo mantenere e stare fermo gli occhi sono aperti si è la cosa più rischiosa del mondo poi fa un botto di casino che lo sa tutta la mappa che sono respawnato respawni senza cioè proprio è la cosa in serie si sei morto ma ti lasciamo respawnare però ti do tutti i dati tutti i negativi peggiori che ti possa ricevere vengo a lootare l'IGP sperando tu mi abbia lasciato si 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 non te l'ho toccata guarda bellino questo aveva la skin leggendaria della Spitfire grazie tutta mia guarda sono io c'è una taglia sulla mia testa che bello 500 xp eh ok lottiamo il più rapidamente possibile questi tipi qua andiamo a come un zaino io inizierei a muoverci a lottare sulla strada non avevo ne manco l'elmo io lo stabilizzatore viola e coso ah no che ce l'ho su qua c'è anche un un 4 ma questo c'è un triple take proprio io volentieri qua c'è il pallone si prendo volentieri ah il cerchio pugni pugni qua che dove vi ho spottato c'è il pallone il pallone il pallone è proprio la cosa più farti sgamare possibile eh vabbè o muori dalla zona volentieri eh merda merda sbatto contro il coso no che bello oh schizer il tuo cazzo è alto sto pallone ma fammi volare basta il cartello non poteva essere più in mezzo merda no davvero no l'armatura di matteo è persa è tutto perso il mio pure il triple take tutto tutto basta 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 è finita non ce la faccio più raffi potremo essere in guerra adesso noi siamo sempre in guerra dentro quella casa rushaci dentro aspetta ne sento altri a sinistra ok sono andati nella casa a sinistra sneaky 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 boy gli faccio paura ci sono cosa avevano di così viola o uno scudo ormeno non viola è il loro compagno visto che non erano caduti del tutto vieni qua pezzo di merda no l'acceleratore di ultimo dove vanno colpi pesanti si forse li ho già presi la gente sembra a nord noi dobbiamo corriamo in zona facciamolo il giro qua a sinistra e se no ogni volta bisogna correre un botto corsa contro il tempo gippo gippo? ho visto un attimo fermo, non ci ho cagato in mano che fa a terra la navicella? yes andiamoci sopra la cosa yes anche un'ottima posizione di vantaggio così arrivano tutti mentre sono sulla loro fune di merda dai schizza fuori il cavolo poi l'armatura blu kit fenice uno zaino blu che cazzo mollo? tre siringhe che ho tre kit medici per le munizioni oh si lo scudo ausiliario leggendavio armatura leggendaria prendilo questo è per il prowler ricordati di fare le esecuzioni alle persone con quella così te lo ricarichi le esecuzioni già non lo scudo eh le esecuzioni però ti fanno anche perdere un lotto di tempo ti copro io eh si allora la gente arriverà da est perchè si sparavano di la eccolo lì uno sembra da solo vediamo se sale forse sale appena è sulla funivia gli si spara all'iscrizci sono le eserro ti fai schizzo Prendi il riportale Ho tirato la mia ultima, è mia Torno a vedere se hanno colpi pesanti No Io c'è un cadavere che non so da dove venga fuori Perché prima non c'era Ah Era la cassa dell'altro Questo si è volata via per colpa della mia ultima Cazzo mi sa di si eh Perché l'avevo vista Poi ho visto le mie bombe arrivare E non l'ho più vista Probabilmente è quella È quella lì Mi sa proprio quella Oh uno zaino viola Niente Raffa Il mio spitfire non avrà rinculo C'ho tutto viola e lo stabilizzatore È leggendario Andiamo Ralf Tre squadre Usa un med kit C'è una siringa Eh non ce l'ho piccolina Eh non ce l'ho piccolina Le ho buttate perché c'ho un sacco di kit medici Lo potrei dire a te di usare lo scudini Eh lo volevo fare però ne ho solo tre Ho due di quelli che lo fullano Io ne ho se volete ne do eh Ne ho 29 scudini Eh è un volettere allora Ok basta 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 Versicolo con le trappole velenose Ne mettere una qui Così sapere che ci riconfortava È un posto veramente del cazzo Sì ma ieri sono finiti in una posizione di merda È riuscita a sopravvivere a un botto di gente Erano rimasto io contro due Però la zona era talmente una merda Che era dentro a questi canyon E c'era solo una via da cui entrarci Ovviamente gli arrivavo da quella Eh certo c'è come sempre Infatti comunque E poi infatti mi hanno ucciso Sai cosa Secondo me dobbiamo rimanere in questo punto Perché se arriva qualcuno Almeno lo vediamo Sì sicuramente nessuno viene da questa Dall'esterno Infatti Torno a mettermi lo scudo Torno indietro Non lo scudono Sì sicuramente Intimente in una Non ci vuoi tu vai Perché io vengo stordito Dalla mia stessa ultimate Come loro Quindi Ho quasi noccato uno Che è tutto La destra Credo sia i bloodhound Il terzo team si fa proprio il cazzo Nooo sapevo la cosa Te continua a sparare Io mi riammino da solo Ho fatto il colpo caricato 110 in testa Madonna ho solo questi 60 colpi O sono qui Le hai visti andare di qua Eh si Torniamo indietro Trovate Trovate 10 secondi Mi ho mangiato dalla zona Torni indietro Devi fare un giro del cazzo Poi rischi di essere mangiato vivo dalla zona per niente Uno gli ho rotti cazzo Quindi potrebbe morire per la zona Io ho solo 30 colpi nello Spitfire Eh io non ho quei colpi Quindi ho finiti tutti La terza squadra si sta facendo bellamente i cazzi suoi comunque Potrebbe essere la cosa più rischiosa che farai oggi Ah perché è già aperto Mi sembrava chiuso Merda anche a me sembrava chiuso La c'è una chiusa Si stanno curando Madonna questi vanno presi Ora che stanno Da qui sopra Maccato a uno Mi stanno colpendo Gli altri sono verso la città Ok Non avevano le munizioni per te però Uno si ma poche Eh qua munizioni pesanti Con quelle che ti servono Bestia Trovato Eh il robot Ah no c'è quello col gas E sono due Penso siano solo due Eccolo lì Deve avrò un caricato e sentirmi Gli ho tolto lo scudo a uno Uno è qua sopra Merda mi sto ricaricando lo scudo Uno è lì Ho tirato la mia ultima Merda c'è anche la loro Merda sono cascato Ho quasi knockato uno Merda c'è anche la mia Maccato Kit finisce Kit finisce 4-3 2 C'è una mina C'è una mina Non andare in questa stanza Maccato Non c'è l'ultimo Qua Bella lì Raffa Mamma mia carmi Tantissime che avevamo sto giro Moddatissime Avevo praticamente tutto leggendario Avevo l'elmetto E l'armatura leggendaria Ah ti sei presa la La cosa ti sei preso La Come si chiama L'affarino Quello tipo la medaglietta Porca puttana Quasi 3.000 danni 3.000 danni Porca puttana Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti